Un saluto da Radio Roma Mobilità. Sul Largo Somalia, sosta e circolazione sono vietate nel tratto lungo Viale Somalia tra via di Villa Chigi e il Civico 65. Su via Mancinelli cambia la circolazione con il senso unico di marcia nella direzione da Largo Somalia a Viale Arrigo Boito. In via di Villa Chigi, transito e sosta sono vietati tra Largo Somalia e il Civico 97. Inoltre, sempre su parte di Viale Somalia, Viale Oncavallo, Via Mascagni, Via Martucci, Via Marchetti e su parte della circolazione salaria, è vietato il transito dei veicoli con lunghezza superiore ai 7 metri e mezzo. Per ora è tutto, appuntamento alla prossima edizione.